Ciao a tutti, eccoci qui a parlare del Boss IR2. A parlare, ma soprattutto a sentire. Ci sono moltissimi video in giro ormai e il sito è molto dettagliato, quindi le informazioni ci sono. Faccio un ricapitolo generale molto veloce. Io non sono particolarmente tecnologico, sono cresciuto con chitarra e amplificatore, quindi mi piacciono le cose che si avvicinano a questo mondo. È una limitazione, ovviamente, in un mondo come quello digitale. Andiamo a vedere che cosa rappresenta questa piccola scatolina. La forma è esattamente quella di uno dei pedali Boss che tutti conosciamo. Qui dentro però ci sono diversi amplificatori. È un all-in-one, tutto in uno, come lo chiamano quelli bravi, anche se in realtà si parla solo di amplificatori, non ci sono effetti. C'è un riverbero, ce ne sono 3 in realtà, ma sono veramente una cosa molto leggera, molto discreta che potremmo quasi non usare per poi usare altre cose. La cosa interessante è che c'è un send return, per cui potremo utilizzare tutta la nostra catena effetti, volendo usarne una, insieme a questo, che è veramente un amplificatore. Dovrei dire 2 amplificatori. Perché? Perché una cosa molto interessante che ha fatto la Boss è stato mettere una doppia possibilità. Per disattivare il pedale bisogna tener premuto, come si fa di solito, ma tenendo premuto. Quando invece premiamo normalmente, come per inserire o disinserire l'effetto, che succede? Si passa dal canale verde al canale rosso. Il canale verde e il canale rosso sono solo 2 suoni memorizzabili. Non ci sono app, non ci sono suoni memorizzabili. A una macchina così non possiamo chiedere di avere le prestazioni di macchine che costano 10 volte tanto. Quindi dobbiamo cercare di capire a che cosa ci può essere utile. E ci può essere utile a un sacco di cose in realtà. Parlavo della modalità doppia, verde e rossa. Perché è interessante? Perché se è vero che non possiamo richiamare decine di suoni memorizzati, è tutto molto intuitivo. E quindi potremo, per esempio, mettere un suono pulito tipo Fender Twin, c'è una lista di suoni, di amplificatori a cui tutti i preset fanno riferimento, la lista è sul sito della Boss. Potremmo mettere per esempio un suono pulito tipo Fender Twin, se ci piace il Fender Twin, e un suono distorto tipo Marshall, richiamandoli con il pedale. Cioè sul canale verde ci sarà sempre l'amplificatore, diciamo così, col suono pulito, e quando schiacciamo ci sarà l'amplificatore con il suono distorto. Questo fa essere questo piccolo pedale qualcosa di molto simile a quando abbiamo, per esempio, un amplificatore e un suono distorto con un pedale, per esempio, che è una situazione molto molto comune con la quale noi ci troviamo ad avere a che fare quando suoniamo con una band. Di solito abbiamo un suono pulito che ci può servire per le ritmiche o delle cose e un suono distorto che ci può servire per gli assoli. Ovviamente poi possiamo giocare con il volume della chitarra, possiamo mettere anche altri pedali, ma cerchiamo di vedere che cosa ci può dare questo pedale da solo. Diversi modelli di amplificatori, sono una dozzina. È interessante, allora, loro hanno fatto riferimento in maniera molto chiara, dicendolo proprio sul sito, a un Fender Twin, un Fender Bassman, un Vox AC30, un Marshall 1959, un Soldano, un Mesa Boogie. Poi però hanno messo anche dei modelli di suono dei loro amplificatori, del loro amplificatore Boss Katana. Non so se soltanto un amplificatore o diversi amplificatori, non li conosco, non ho mai avuto modo di provarli, anche se ne ho sentito parlare molto bene. Ci sono diversi suoni che sono ispirati a amplificatori reali e diversi suoni che sono ispirati ad amplificatori reali, che però sono amplificatori che non hanno fatto la storia, sono amplificatori che troviamo oggi e sono degli ottimi prodotti usati da moltissimi musicisti e appassionati. Il pedale è fatto in maniera molto semplice. Il selettore, quello guardando il pedale a destra, quello più grande, è quello che ci permette di scegliere il modello di amplificatore. Quindi qui con una lente di ingrandimento andremo a vedere, ma io perché sono ciecato, che siccome che sono ciecato. I 3 potenziometri che invece abbiamo qui sono doppi. Che cosa significa questo? Che il potenziometro più grande, quello che sta alla base, ci permette di gestire bassi, medi e alti, come su un amplificatore. I 3 piccoli potenziometri che escono dal potenziometro più grande che è alla base ci permettono di gestire l'ambiente, quindi il riverbero che avremo scelto, il livello e il gain. Questa è molto importante perché andiamo proprio a ricreare la sezione di amplificazione di un amplificatore con il livello che ci alza il volume generale e il gain che invece ci alza la distorsione. Per alcuni amplificatori hanno fatto una cosa interessante. Per il Vox AC30, per esempio, hanno fatto funzionare i controlli non come bassi, medi e alti, perché il Vox non ha bassi, medi e alti. Almeno l'Ac30, alcuni modelli no, hanno poi cambiato l'equalizzazione, però di solito il Vox ha dei controlli particolari con un controllo di tono
che apre molto e chiude molto il tono, ma modificando anche tutte le altre frequenze. E poi un controllo di, non mi ricordo se Brilliance, Presence, non mi ricordo come si chiama sul pannello, però li hanno fatti funzionare in maniera abbastanza simile, perché essendo ovviamente dei modeling di amplificatori che esistono, bisogna avere la possibilità di intervenire su quei suoni come fanno gli amplificatori veri, altrimenti no, si è fatta un'operazione a metà. Leggendo qui e lì sul sito ho fatto un po' un recap veloce e ho visto che si possono caricare tramite app delle IR di altre casse con altoparlanti, quelle che volete, ma ce ne sono già molte, ognuna abbinata a un amplificatore. Ma la cosa interessante è che in realtà questo pedale si può utilizzare anche senza l'IR, per esempio, o si può utilizzare soltanto l'IR se ci piacesse, senza l'amplificatore. A che cosa può servire? Può servire se abbiamo già dei setup molto estesi, molto complessi, ma ci può interessare, per esempio, portare questo pedale. Diciamo che per quello che viene in mente a me, potrei andare in sala prove mettendo un suono pulito e un suono distorto, che poi è normalmente quello che mi serve quando suono, e entrare nell'impianto e suonare tranquillamente, fare una prova già portandomi semplicemente questo. Potrei fare una piccola pedaliera con un overdrive prima, un boost, un delay, un chorus, un riverbero, quello che voglio, quello che volete, ormai si fa tutto, no? In una scatoletta sola. Ma molti di noi hanno questi bellissimi pedali per cui hanno speso milioni di euro, anzi di lire, per quelli della mia età hanno speso le lire, e potrebbero voler portare 2 o 3 pedali a scelta. A quel punto si può fare una catena mettendo i pedali come li abbiamo sempre utilizzati, tenendo questo come amplificatore finale, e in una sola pedaliera in realtà abbiamo tutto. Certo, le possibilità di editing del suono sono discrete, buone per i controlli che ci sono, non si possono memorizzare i suoni, quindi ovviamente questa rischia di essere una limitazione, ma va anche detto che appunto per il prezzo il pedale suona piuttosto bene, e poi è talmente semplice da usare che trovare un suono pulito e un suono distorto ci vogliono 30 secondi. Quindi in effetti tutta questa potrebbe non essere una limitazione. In questa prova, dipende quanto mi allungherò, è possibile che farò un video a parte. In questa prova vorrei farvi ascoltare solo il pedale, senza toccare il suono in nessun modo, se non magari per bilanciare i volumi, ma non vorrei mettere mano. Lo dico prima perché questa è una cosa molto importante. A volte, anche con gli amplificatori, quando si sta in studio a registrare, si riesce ad avere un bel suono, ma l'intervento che viene fatto dopo può essere straordinario, e quindi da un bel suono si può arrivare a un suono fantastico. Vorrei non fare questa cosa, quindi se a volte sentite dei suoni un po' crudi, un po' grezzi, potrebbe anche essere semplicemente perché sto usando un amplificatore anche magari senza riverbero, un model di amplificatore, e sto suonando quello per vedere come va. Quindi, che dire, non mi viene in mente altro da dire al momento. Buona visione, anzi buon ascolto. Eccoci alla parte divertente. Vi faccio prima ascoltare una rapida passata di tutti i modelli degli amplificatori, molto brevemente, con i controlli esattamente a metà, per sentire quello che loro hanno pensato di quello che potrebbe essere un amplificatore con i controlli a metà, quindi anche il gain, il volume, ci potrebbero essere dei dislivelli. Questo è il suono di un amplificatore Boss pulito. Il secondo è il suono di un Twin. Il terzo è il suono di un amplificatore in tweed molto vecchi. Il quarto è un sample di un Vox AC30. Poi abbiamo il crunch di un amplificatore Boss.
Ricordiamo che abbiamo tutti i controlli in posizione centrale, non ho fatto nulla se non accendere il pedale. Suono Marshall. Suono high gain, sempre di un amplificatore proprietario Boss. Soldano. Brown, sempre suono proprietario Boss. Questo è il preset modded molto spinto. Rectifier, quindi Mesa Boogie. Da qui in poi le possibilità sono praticamente infinite, perché ho iniziato dicendo che è una macchina estremamente semplice, ma con una dozzina di preset di amplificatori, con bassi, medi e alti e la possibilità di intervenire sul livello di uscita e sul gain, quindi la distorsione, le possibilità sono praticamente infinite e non stiamo parlando di effetti. Proviamo ad andare a vedere un pochino più nello specifico. Non posso fare una prova completa, ci vogliono 14 ore. So già che qualcuno dirà, mi vedo anche un video di 14 ore. Ricominciamo dal primo. Diamo un po' di volume e un po'. Questo sarebbe un Boss, amplificatore Boss, di cui non so se hanno fatto un sample o hanno preso direttamente i suoni, visto che sono digitali. Passiamo al nostro Twin. Vediamo anche qui. Che succede se al Twin diamo un po' di gain e togliamo un po' di volume? Tolto troppo volume. Interessante. Andiamo a vedere che succede con il Tweed.
un po' di gain e un po' di volume. Un po' troppo volume, un po' di gain. Non l'ho ancora spinti, non ho cercato grandi cose, ho suonato più cose simili a una ritmica. Andiamo a vedere il nostro AC30. Ecco qui il controllo di cui parlavo. È questo che apre tutto, ma toglie un sacco di frequenze basse. Oppure chiude, ma ridà molte. Noi lasciamo più o meno a metà, dando un po' di brillantezza e tirandogli un po' il collo, perché il Vox AC30 è troppo brillante. Devo dire, ha quella pasta di suono tipica della C30. Molto interessante. Andiamo a sentire il Crunch, che è amplificatore Boss, ma che ovviamente... Sentiamo che succede se lo tiriamo un po'. Questo l'avrei dovuto sentire col Tweed anziché con questo. Sentiamo che succede con il Marshall. Il Marshall, ce lo spingiamo un po'? Magnete al ponte, eh? Interessante. Che dire, Marshall ha sempre il suo fascino anche in un pedaletto Boss. Qui saliamo di gain, spingiamoli un pochino. Qui siamo sempre su un amplificatore Boss, ma a cui viene tirato un po' il collo. Devo dire che i suoni proprietari Boss sono veramente interessanti, sono un'arma in più rispetto al
soltanto ascoltare modelli virtuali di altri amplificatori. Molto interessante. Soldano. Se non facciamo un po' di casino così. Pure il ronzio di fondo è più o meno quello dell'amplificatore, che testimonia la veridicità dei suoni. Brown è un altro preset proprietario Boss. Modded è il penultimo suono, andando avanti sono sempre più distorti. L'ultimo è Rectifier, il Mesa Boogie. Considerate che per questi suoni sto usando solo il pick-up al ponte, ed è una Straton, non è certo un Les Paul. Sentiamo che succede mettendo la posizione al centro e al manico. Il suono chiaramente non cambia più moltissimo. E quello che ho trovato interessante facendo la prima prova è che con un suono molto distorto e il pick-up al ponte, che è quello più fino su una Stratocaster, alzando le basse, così le ho tolte, così le ho aggiunte praticamente tutte, si riesce comunque a compensare in maniera piuttosto interessante. Proviamo a fare quell'esempio di cui parlavo all'inizio. Devo andare a fare le prove. Ho bisogno di un paio di suoni. A me piacciono i Fender e i Marshall, mi metto un suono pulito. Per la ritmica, vediamo poi se i livelli sono giusti. Un bel suono pulito. E poi passo al canale, non lo vedete, sto switchando il pedale, passo al canale rosso, ero sul canale verde, metto il Marshall e metto un suono che potrebbe andar bene per fare un assolo. Se mi va bene il suono Marshall, do un po' più di medie. Con la semplice pressione dello switch del pedale torno al suono Fender.
Marshall, Fender. Semplicemente per dire pulito, distorto. Se non ci va questo e vogliamo un suono più distorto, mettiamo il suono gain. È anche molto semplice, lo sto facendo in tempo reale, è quello che farei se stessi suonando. Mettiamo il suono, un altro suono distorto, quello successivo, che credo sia un suono proprietario della Boss. E suono pulito. Se avessi un piccolo overdrive, un booster o qualche cosa, potrei avere un suono pulito, un suono medio crunch e poi applicare l'overdrive su entrambi i suoni. Devo dire che la cosa è piuttosto interessante perché il pedale è proprio fatto con un'idea in testa e l'idea non è sbagliata. Non ho parlato mai finora, e lo faccio adesso proprio perché stiamo arrivando alla conclusione, non ho parlato mai finora del pedale nel suo complesso. Come mi sembra? Mi sembra eccellente, mi sembra veramente ottimo. Ripeto, io sono nato con amplificatori a valvole, ho praticamente suonato solo quelli nella mia vita, chitarra e amplificatore, molto spesso con un paio di pedali in mezzo. E devo dire che la cosa è veramente interessante. Il pedale suona bene, tutti i suoni suonano bene, ogni suono ha una cosa particolare, sono abbastanza... non ci sono controlli estremi, si possono regolare i suoni, si possono modificare, ma suonano già bene di loro, quindi quando abbiamo trovato le regolazioni che ci servono, siamo già nel territorio utile, soprattutto per richiamare quei suoni che stiamo cercando da una macchina del genere. E devo dire che l'applicazione è assolutamente doppia, cioè il send and return e la possibilità di mettere dei pedali prima ci mettono nella condizione di andare dal vivo, fare le prove, fare dei concerti con una macchina che comunque tira fuori un suono eccellente. In fase di registrazione, ragazzi, che dire? Questi sono suoni a cui non ho minimamente messo mano e chi ha un minimo di esperienza di registrazione sa benissimo che un suono già buono di partenza può essere reso eccellente da un buon editing. Quindi immaginiamo l'equalizzazione, il punto giusto nella canzone, un po' di riverbero o effetti o quello che sia. Questa macchina è veramente impressionante per quello che costa, per la facilità di utilizzo, per la pochezza di ingombro, vorrei dire. Abbiamo uno spazio non troppo grande dove dover registrare e ci mettiamo soltanto con questo. Abbiamo praticamente tutto quello che serve. 3 plugin nella digital workstation che usiamo per registrare, ci basterà un reverbero, un delay, quello che sia. Abbiamo a disposizione una quantità praticamente sconfinata di suoni, tutti molto molto credibili. Devo dire che la Boss ha fatto un lavoro eccellente. La tecnologia in generale, Boss non è certo l'unico marchio, la tecnologia in generale ha fatto passi da gigante. Però questo pedale è veramente eccellente. Vi ho incuriositi? Chi può saperlo?